Mi stanno tutti innanzi come tanti mucchietti Di polvere e io sono la miccia Dura cosa che per dar fuoco agli altri Anche la miccia debba distruggersi Ciò che io ho osato l'ho voluto E ciò che ho voluto farò Loro mi credono pazzo Ma io sono demoniaco Sono la pazzia impazzita Quella fiera pazzia che è soltanto calma Per comprendere se stessa La profezia diceva che io sarei stato mutilato Sì Ho perso la gamba Io profetizzo adesso che mutilerò il mio mutilatore E così dunque Siano il profeta E l'esecutore un essere solo Questo Questo è più di ciò che voi O grandi dei Foste mai